Oh, giorgizio, sì, pia. Il resto è tutto da scopare, ma skip. Regina, 23, a Sustainable Development Engineer. Who is working to bring good in the world. Mica, non incontrarmi mai. Yes, I love tattoos. E poi emoji della rutto soffiato sulle mani. Rutto soffiato con lo schiaffo? Quella ti ama, 9800 chilometri. Ma scompa... Ah! Skip, skip. Martina! Ma che popolone sono? Mamma mia, zio. Ma sono... Folri al latte caseari, eh. Zio, qua sotto sai cosa c'è? C'è la patina che si crea sul latte caldo quando lo lasci un attimo tipo fuori dal... Fuori a raffreddare. Ma che buone. Like. Alessia, 20. Siè! Ma c'è il pistolone? No, non mi piace, non mi piace Alessia. Mi dispiace. Diletta. Diletta bruttata. Ah, non mi fa impazzire Diletta. Non, non fa per me Diletta. È una ragazza molto interessante, secondo me, molto divertente È una ragazza che ti fa veramente sguardo a ridere Però non fa parte dei miei calonisti Di ragazze che mi piacciono Asia, con anche un pezzetto di Europa, dai Nel senso che è italiana, penso Quindi non penso che sia asiatica Diamo io un pezzo di Europa Anche la parte italiana Non mi fa impaccire, come direbbe Antonio Sbancatore Serena, fino a che non mi hai incontrato Cazzo, quale non ci volevano le calze Bacchettami, Serena Fai una bicchetta e mi metto così con le mani Ti prego, fammi del male Mamma mia Mamma mia, ma che ratto, raga Ma che ratto è sto cane? Penso che sia uno dei cani peggiori della storia Eh, vediamo un po' Isabella Rimani con chi ti bacia l'anima La pelle te la bacia chiunque Provate a rimanere con chi vi lecca il buco del culo Dopo una giornata che non ve lo siete lavati Quello è vero amore Sembra un po' una Barbie, eh Una Barbie World, mamma mia I'm just cat Mamma mia, veramente Bellissima Isa bellissima la chiameremo Agnese, vent'anni Innocente? No, colpevole lei Colpevole Giulia, vent'anni Soffro di Pirf CLB Mi piacciono i ragazzi con la babyface Cos'è Pirfe CLBF Mi piacciono i ragazzi con la babyface Veramente Gomitate negli occhi, eh Libertine, eh Le chiameremo queste gomitate Liberty 21 C'è qualcuno in questa foto Non troppo libera, forse Questa troppo, eh Ah, comunque è bella, dai C'è, l'amica è bella Lei non mi fa impazzire, però Ma sta giocando su Milano? Yes, Marty Tu sei di Milano E sei su Tinder? Se voi possiamo skippare la fase dove ti trovo E ti metto match Ti metto like E tu mi metti like Soltanto perché sono Gioe E ti chiedo di uscire E tu mi dici Oh, Giorgio Zositi Se voi usciamo direttamente insieme Se voi skippiamo anche la parte di preparativi Di aperitivi Cene, drink Vieni direttamente da me C'è una casa in Porta Romana Io e te Sesso, violento Marty, rispondi Tutta la risposta di Marty Allora, allora 525 km di distanza No, minchia Sembra il cantante Iario Smith Qua sembra Ben Chilling Angelica Allora Belle, zio Quelle che si vedono le costole Le ossa Sono quelle che piacciono a me Di un cane Like Viva le ossa Chat Erika 22 Stalker professionista Presso Ponzi SPA Sembro Francesco Totti Ma like Diamo io ad Erika Alice Andiamo a ballarla Tecno Porco 2, bro Ma neanche sottopaste Cioè, nel senso Ci andrei volentieri con te A fare una serata Ma non a ballarla Tecno Purtanissima, zio cane Elena 19 Milano Che bocciolone Che bocciofila, ragazzi Elena Andiamo lo sento a vedere l'interno insieme Elena, ti prego Elena, diamo la TV Bellina, mi piace molto Like Chiara 21 2 km di distanza Duce Ma quanto sei fascista per tatuarti il nome del Duce sul Bro Sembrava Billy Bella Si è Sembra Billy Bella ma non è cringe, dai Sembra Billy Bella ma ancora è scopabile No, non è vero ragazzi Billy è fantastica, bellissima Dai, dai Gaia 23 Bel vestito, Gaia Qualsiasi cosa ti rende felice Vivila più che puoi Ma che puoi te, sa che sei Amore mio mami Io già mi sto immaginando Io e lei di fianco Abbracciati Ciao meglio Io così Perché sembra molto più alta di me Che ci facciamo una foto allo specchio da mandare a mamma A lei, a lei non la bacerei, raga A lei gli darei bacini sul naso Mamma mia Qui per relazione seria Ma te la posso fare Like Allegra Che fa rima Con integra Minchia, vieni alla Yulm, bimba Fa language and communication, Allegra Si è Ma prendimi a pugni, ti prego Minchia, raga Lei mi sa che è questa, eh Zio, questa Così la guardo quando c'è tacchia Minchia Andiamo in palestra insieme, Allegra Ti prego Vogliono usare i due disini di audio Andrea Madonna, zio Minchia, ma posso dire una cosa, raga Le donne sono proprio fighe Cioè, noi maschi Facciamo schifo, zio Le donne sono un po' più belle Cioè, non ci avete voglia di prendergli il costume E fare uno sparticulo Si chiama dalle mie parti, zio Cioè, è proprio bello, eh Pedrita, venti Affogami Affogami 181 centimetri Ma questa mi appoggia le tette in fronte Ciao Ti prego Appoggiammi le tette in testa Ti amo Priscilla C'è un buco qua Ma che bel vestito Ma che bei piedi Ma che bella foto Questa è un po' meno, eh Questa bellina Qua fa dei giochi di luce e ombre Veramente interessanti Mamma mia, zio Ma sta posa Bellissimo Ma a due chilometri di distanza O a due chilometri di altezza, chat? Cioè, lei brilla di luce propria Chiara 23 È troppo difficile scrivere qualcosa Che non sembra una lista della spesa? Pazzamope Scusate, chat Carlotta No, raga Tutti quelli che si chiamano Carlotta Sono pazzi Skip Chiara, vent'anni Aspetta, chat Ma root scritto così Vuol dire strada Vuol dire che la strada da percorrere Sulle sue gambe Arrivare alla sua patata? Se la scritta è messa qui Vuol dire che devo arrivare qua sopra io L'ha fatta apposta Mamma mia Chissà che odore sta panca Qua sembra la foto appena sveglia Tra parentesi Da dieci minuti che sei truccata Like Eh, nuvola Minchia Come le nuvole speedy ste poppe Volerei Un saluto ad Akiro Toriyama Capo della trap Mamma mia Che diavoletto Nuvola Blow me Blow me Cosa vuol dire? Soffiami Minchia, raga E apriamo il buco del culo Soffiam dentro La facciamo gonfiare Questo vuol dire Io dopo che ho fatto questa cosa Che mi fumo una sigaretta Ah, vuol dire Leccami la fregna Ah Sara Minchia, raga Ma posso dire una cosa? Le poppe penso che siano la roba più bella della vita E tu ce le due veramente grosse Se mi vuoi conoscere Meglio dal vivo Davanti a del buon cibo E del buon vino Delle belle poppe Porca madonna Sono proprio belle le poppe, raga Esplodono, raga Vi giuro Studio medicina Gioco a calcetto E sono un'estrema competitiva Romi è il mio nome It De Ah, è italo-tedesca Dai, bimba Ricriamo insieme Una roba che facevano anni fa Sofì Posso essere il tu lui? Me ne mi sarà E non Sofì Combà Tu per me rimani Sofì Like Mara 22 Viva Milano Minchia Mara Non restare Mara Mara, raga È veramente, veramente bella Allora, Mara Se qualche tuo amico Ti dovessi mandare questo clip Oh, sei finita su Tinder Di un amico Di uno famoso Bla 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 Mara Tutto quello che ho creato Nella mia vita L'ho creato soltanto E l'ho costruito Soltanto per arrivare a conoscerti E a vivere insieme La vita che hai sempre sognato Ti prego Dammi una chance Chat È mia Sì dai, famoso Perché Raga, è quello che posso offrire Dalla mia vita Quello, combà Like Io direi di concludere La classica Tinderata Con il classico spam di like Sperando che almeno una Zio, una Non dico tante Una Che non sia Che farima con massa Per favore Finiti like, raga Finiti like Su Aurora abbiamo finito like Se c'è qualche ragazza del video Che si sentita un po' offesa Per quello che ho detto Vi chiedo scusa Siete tutte belle A vostro modo Però quella ce l'ho vita là E togliela dai